Focus TG, ben ritrovati anche oggi 6 gennaio con l'appuntamento per tutte le informazioni del Veneto e dal Veneto. Buongiorno a tutti i nostri telespettatori e un augurio speciale, particolare ai tanti bambini, alle tante famiglie che ci seguono. Buona Befana, magari proprio in questi minuti i bambini stanno scartando, stanno aprendo la loro calza della Befana. Ebbene, in questa edizione speciale dell'Epifania parleremo tanto anche di tradizioni, di usanze, scopriremo un po' come è nato anche il rito della calza, insomma un Focus TG ricco di notizie, come vi dicevo, dal Veneto e del Veneto, una edizione che vi terrà compagnia fino alle ore 13. Allora iniziamo subito entrando nel vivo della trasmissione, perché sono tanti gli argomenti, tante le notizie di cui parlare. Iniziamo con una bella notizia, una notizia che sottolinea ancora una volta quanto ricco sia il patrimonio artistico e culturale del Veneto. Perché? Perché ieri è stata presentata ufficialmente una candidatura importante, una delle 7 candidature importanti per ricevere il patrimonio, il sigillo di patrimonio UNESCO a Cittadella, dove appunto le mura della città sono state presentate come grande monumento, grande simbolo di cultura e di storia, in attesa proprio di ricevere questo riconoscimento importante. Vediamo. Cittadella, con le sue splendide mura medievali, punta a diventare patrimonio UNESCO, patrimonio dell'umanità. L'iter è già stato avviato e la candidatura del Comune dell'Alta Padovana è inserita nella lista dei 7 siti veneti che la Regione ha riconosciuto come meritevoli di finanziamento. Dovremmo far capire al mondo perché le mura possono valere come patrimonio, e sappiamo già che in tutto il mondo, insomma, non esiste un percorso ellittico percorribile nella sua totalità. Quindi bisognerà puntare su questi elementi, ma bisognerà saperlo fare nel modo più accurato possibile, chiaramente, perché ci sono anche altri paesi che concorrono a questo titolo. Ma Cittadella ha delle ottime carte da giocarsi, un patrimonio unico, appunto le mura completamente ristrutturate, un intervento costato quasi 20 milioni di euro e durato 20 anni. Sono il nostro patrimonio, hanno compiuto 800 anni appunto nel 2020, però attorno alle mura bisogna costruire tanto, bisogna costruire quello che è l'aspetto culturale, quindi l'aspetto museale, l'aspetto diciamo culturale con gli eventi, il teatro sociale, un museo d'arte contemporanea, cioè tutte quelle cose che possono permettere insomma alle persone di venire sia a visitare le nostre mura, ma poi trovare tanto e tanto altro. E poi questo servirà anche ai comuni vicini, perché è chiaro che quando qualcuno viene a visitare a Cittadella, poi logicamente andrà a visitare tutte le altre bellezze che ci sono nel nostro territorio, e il Veneto ne è pieno. Entro maggio Cittadella, così come le altre realtà venete che puntano ad ottenere il prestigioso riconoscimento, dovrà presentare il progetto mettendo nero su bianco tutto ciò che rende uniche al mondo le sue mura. Un'edizione, quella di oggi, di Focus TG, in cui cercheremo anche di essere un po' più leggeri, perché c'è tanta cronaca, ci sono tante notizie, però è anche un giorno di festa, un giorno in cui appunto le famiglie chiedono un po' di serenità. Detto questo, non trascuriamo assolutamente tutta la parte relativa alle notizie e all'attualità. Ecco perché diamo subito i dati che sono arrivati poco fa del report di oggi di Azienda Zero. Sono i dati che riguardano l'evolversi dell'epidemia, del contagio Covid in Veneto. Ebbene, come possiamo vedere dalla tabella, rispetto ai dati di ieri mattina, quindi nelle ultime 24 ore, in Veneto il delta totale dei casi positivi è salito a 18.129 casi in più. Uno dei giorni e uno dei dati più tristi forse dell'ultimo periodo. Si sta veramente salendo rapidamente in questa curva dei contagi che tutti noi ci auguriamo possa invertirsi quanto prima. Però se da una parte c'è questo dato di 18.129 positivi in più, arrivano
notizie confortanti per quello che riguarda le ospedalizzazioni, perché abbiamo due segni negativi, due numeri importanti: meno 66 ricoveri in area non critica e meno 9 terapie intensive. Quindi se da una parte aumentano i contagi, dall'altra c'è questo dato, questa inversione di tendenza che riguarda le ospedalizzazioni e le terapie intensive. Purtroppo anche oggi dobbiamo segnalare il decesso di 31 persone nelle ultime 24 ore. Rientriamo in studio per continuare a parlare di Cittadella, perché ieri, oltre alla presentazione della candidatura ufficiale a città che ha questo obiettivo di diventare patrimonio UNESCO, è stata anche l'occasione per parlare dei fondi pubblici del PNRR, perché Cittadella è tra i pochissimi comuni del Veneto che si è aggiudicata una fetta importante di contributi per la rigenerazione urbana. Cittadella è tra i pochissimi comuni del Veneto ad aver ottenuto fondi del PNRR per progetti di rigenerazione urbana. Mentre gli altri comuni della regione protestano per i mancati finanziamenti, a Cittadella snocciolano i numeri dei contributi che vedono un importo complessivo di quasi 5 milioni di euro. A fare la differenza, sottolineano il sindaco Piero Bonne e l'assessore Simioni, è l'efficienza degli uffici comunali. Ha vinto la competenza degli uffici, perché sono stati veramente bravi a fare le domande in tempi veramente stretti e a fare le domande complete che sono state accolte favorevolmente. 2 milioni e 400 mila euro saranno destinati a finanziare il progetto di recupero dell'area ex Cigas, il parco e la Casa dell'Ascolto, un centro a servizio di donne, bambini e famiglie in collaborazione con servizi sociali e forze dell'ordine. Abbiamo questa area molto importante che è Fronte Mura, dove abbiamo il fabbricato, un fabbricato da recuperare e un'area di circa 7.000 metri quadri dietro, e siamo proprio attaccati alle mura, quindi una zona molto importante che verrà riqualificata grazie appunto a questa opportunità e a questo finanziamento ottenuto. 1 milione per la realizzazione in Borgo Bassano di un'area camper attrezzata, ancora 1,5 milioni per la riqualificazione urbana di Borgo Padova. Ai fondi del PNRR si sommano finanziamenti regionali per 1.900.000 euro destinati alla riqualificazione dell'edilizia residenziale pubblica con interventi negli immobili di via Bachelet e via del Cristo. Infine ci sono anche dei fondi del Ministero dell'Interno per la messa in sicurezza di edifici e territorio per oltre 1.800.000 euro. E se da una parte c'è un comune, un'amministrazione comunale che sorride, quella di Cittadella, dall'altra tanti altri comuni del Veneto sono rimasti a bocca asciutta, e su questo si è espresso con parole anche dure il sindaco di Rossano Veneto, Morena Martini. È l'Europa che ci presta dei soldi che poi dovremo restituire. Questi soldi l'Europa ha pensato di prestarceli perché? Per poter rilanciare dal punto di vista economico, urbano e sociale quella che è l'Italia che dal mio punto di vista e sulla quale io ho giurato, io ho qui davanti sempre la mia fascia da sindaco che porto con grandissimo orgoglio, ecco, quest'Italia che mi hanno insegnato a essere un paese unico sotto un'unica bandiera, unito, che parte dal nord e finisce al sud, con tantissime divisioni, con tantissime contraddizioni, però paese unico. Nella distribuzione di questi fondi importanti che vengono dati in base ai progetti che i singoli comuni possono appunto presentare, la distribuzione non è stata fatta secondo un principio di equità, anzi i nostri legislatori hanno già deciso di default che il 40% del totale dei fondi deve essere assegnato al Sud Italia, e questo per un principio di sussidiarietà. Io su questo sono perfettamente d'accordo. Ora, il restante 60% dei fondi, secondo me e secondo un buon senso, credo sia da destinare a tutta l'Italia, no? Il 40% lo diamo già
al Sud Italia, sul 60% che resta, allora facciamo una graduatoria in base a dei punteggi a seconda della bontà dei progetti. Invece il 60% dei fondi che restano viene assegnato in base a questo indice, a questa sigla IVSM, che altro non è che l'indice di vulnerabilità sociale e materiale. E allora, per i non addetti ai lavori, che cosa significa questo indice di vulnerabilità sociale e materiale? Significa che i comuni che potranno beneficiare dei restanti 60% dei fondi saranno comuni che hanno, secondo l'indice Istat, un'incidenza importante di famiglie numerose, un'incidenza importante di bassa istruzione, un grave disagio assistenziale, un sovraffollamento dal punto di vista abitativo. Saranno quei comuni che hanno una grande quantità di giovani che sono fuori dal mercato del lavoro o anche fuori dal settore dell'istruzione o della formazione, e tutti quei comuni che negli indici Istat presentano un grave disagio economico. Allora, secondo voi, per il principio di equità di cui abbiamo parlato, secondo voi dove si trovano questi comuni in Italia? Allora, i comuni concentrati con queste fragilità sono purtroppo concentrati nelle regioni del Sud Italia. Qui non è una questione di nord contro il sud, io continuo a ripetere e lo ripeterò fino alla morte, che per me l'Italia è unita, e io sono contenta e orgogliosa di far parte di un'Italia che deve essere avvolta dalla stessa bandiera. Ma permettetemi, io vorrei avere come comune le stesse opportunità che hanno i comuni del Sud Italia. Va bene aiutare le comunità e aiutare le regioni, in questo caso appunto il Sud Italia, lo dico in modo generico, che abbiano e che hanno delle difficoltà. Va benissimo, ma per piacere il 60% che resta dei finanziamenti, fate in modo che su questo 60% tutti noi comuni possiamo partecipare ad armi pari, e permettete a tutta l'Italia di partecipare a queste risorse sul PNRR, che sono risorse per noi vitali. È una preghiera accorata, non sono arrabbiata, sono sfiduciata. Vorrei che l'ANCI nazionale ci ascoltasse, vorrei che i comuni piccoli come il mio, i comuni che sono stati esclusi da questa grande partita, possano in qualche modo essere ascoltati, e sull'indice di vulnerabilità sociale e materiale vorrei si aprisse una discussione che non deve mettere il nord contro il sud o il sud contro il nord, ma che deve dare una equa opportunità di ridistribuzione delle risorse a tutto il territorio nazionale. Viva Rossano Veneto, il mio comune, e viva l'Italia unita! E adesso una piccola pausa pubblicitaria per noi. Torniamo subito con lo speciale sulle tradizioni, gli usi e i costumi della Befana. Dobbiamo parlare dei saldi, abbiamo ancora tantissimi argomenti di cronaca. Fra poco, sempre qui a Focus TG. Ben ritrovati a Focus TG, l'appuntamento con l'informazione del Veneto e dal Veneto. Vi terremo compagnia per un'altra mezz'oretta, quindi fino all'1, e spazio adesso, come promesso, alle tradizioni, ai festeggiamenti dell'Epifania. Scopriamo insieme in questo servizio come e dove è nata l'usanza dei falò, della calza, insomma, chiamate i bambini davanti alla TV e gustiamoci insieme questo tuffo nelle tradizioni venete. La Befana pian pianino viene giù.
giù per il camino a portare tanti doni ai bambini quelli buoni e portare tanto carbone alle femmine quelle ciaccolone. Adoro le filastrocche dei nostri anziani. Questa è di un certo Piero, un signor Piero di Valdobbiadene. Però ne troviamo molte altre di filastrocche legate al giorno dell'Epifania, alla sera precedente e anche al giorno stesso. L'Epifania, i doni consegnati a Gesù, quei doni simbolici, l'oro come simbolo del potere, l'incenso l'aspetto religioso e la mirra come morte e rigenerazione. L'Epifania va considerata all'interno di un ciclo che si chiude proprio con il 6 di gennaio e inizia il 25 di dicembre col Natale. È qualcosa di ancestrale che un tempo veniva chiamato il sacro periodo, composto, pensate, da 12 giorni. Natale è legato al solstizio d'inverno e per 12 giorni l'uomo compiva delle ritualità che si concludevano proprio il 6 di gennaio. In questo periodo si adoravano le divinità che portavano il carro del sole sul cielo, perché il sole vuol dire luce e la luce poi declinava nel rito del fuoco. Fuoco che era anche purificatore e rigenerante. Infatti a tutt'oggi si creano le famose pire per bruciare le cose vecchie che noi decliniamo nell'anno vecchio, auspicando un buon anno. Si riparte da zero. Da quel fuoco noi ricaviamo anche dei segnali premonitori. Infatti si segue dove la direzione del fumo, delle falive. Faive a mattina tol sul sacco e va a farina. Faive de sera de punta piena a callira. Vuol dire che se vanno verso sera sarà un buon anno. Fuoco, le cui ceneri dopo la gente era solita portare a casa e cospargerla ancora calda sui campi per scaldare a terra. In alcune zone addirittura i vecchi si aggregavano attorno a queste pire ricevendo la potenza emanata dal calore del fuoco e poi andavano nelle stalle e fissavano i loro animali e stavano lì accanto a loro per restituire il calore ricevuto durante il fuoco propiziatorio. Pire che cambiano nome di località in località. Dalle nostre zone del Bassanese vengono dette brusar a veccia. Nel basso veronese l'Epifania veniva chiamata anche Pasquetta e quando bruciavano il brugnello attorno al fuoco comparivano dei bambini e delle figure mascherate, erano dette le pasquine. Poi addirittura c'erano le pasquine buone e le pasquine cattive. Ma che sia brugnello, pane e vin, brusare a veccia, piro e paro, al termine del fuoco tutta la comunità condivideva dei dolci del momento. Nel trevigiano prevalentemente era la pinza. Nel polesine abbiamo un dolce singolare fatto di pasta frolla, la bissoia. Ha una particolarità che è a forma di calza. La calza, quella che si appende su a napa del camino, la si appende alla sera auspicando l'arrivo della Befana e che al mattino seguente queste siano belle piene di doni e doni di prosperità, come in genere è rappresentato dal pomo, e di salute, come lo è l'arancia. Arancia che poi troviamo protagonista al 3 di febbraio, nel giorno di San Biagio. Dio, questa c'è un mandarin, però va bene, salutina, visto il periodo. Se non ci sono questo tipo di doni è perché è stata un'annata
dove si è fatto largo uso di questo qui a scopo educativo, e allora dentro ci troviamo il carbone. Certo che sto mandarino al mio bagno. Beh, intanto aspetta anche a qui da Rete Veneta, se vediamo dopo mi adesso mi mangio il mandarino. E allora, dopo questa affascinante passeggiata nel mondo della storia e delle tradizioni, continuiamo a passeggiare, nel vero senso della parola, per le vie di Padova, dove la Befana appunto viene per strada. Se non saranno i bambini ad andare dalla simpatica vecchietta, sarà proprio lei, la signora che vola sulla scopa ed entra nelle case dai camini a consumare le sue scarpe già tutte rotte lungo i marciapiedi e le vie della città, a caccia dei più piccoli, a cui donare una delle sue 2000 calzette piene di dolci e le cornie. Annullato da quel cattivone del Covid con le sue numerose varianti, il tradizionale rogo di Prato della Valle, anche in questo albeggiante 2022, il 6 gennaio lungo le vie di Padova, dai quartieri al centro storico, la signora Befana si fermerà per un velocissimo anticontagio saluto ai bambini che incontrerà lungo la via, accompagnata dai compagni di viaggio che la città le ha sempre messo a fianco, i mastri fuochisti dei Vigili del Fuoco, che anche quest'anno ripongono le loro abilità nei cassetti, e quei simpatici giocherelloni di Dottor Clown. L'annuncio a malincuore arriva dal sindaco Sergio Giordani e dall'assessore agli eventi Antonio Bressa, che, giusto per donare un po' di dolcezza anche ai più grandicelli, hanno deciso di prorogare fino al 9 gennaio il clima natalizio in città con le luci e il videomapping. Tante altre notizie nel corso del nostro Focus TG, dobbiamo parlare dei saldi, dobbiamo fare un bilancio di questo 2021 insieme al vicepresidente del Consiglio regionale Nicola Finco. Dicevamo cronaca, altre notizie curiose, però per chi si fosse messo solo adesso in collegamento con noi andiamo a riepilogare quello che abbiamo detto in apertura, ovvero i dati, il bollettino Covid di oggi, di questa mattina, dati che ci fornisce Azienda Zero. Rispetto a 24 ore fa in Veneto si segnala un aumento dei casi positivi di 18.129 nuovi contagiati, un dato che sicuramente è preoccupante vista insomma la sua entità, però l'aspetto che invece ci rincuora e ci fa, diciamo, sorridere in questo giorno di festa riguarda le ospedalizzazioni e le terapie intensive, perché se è vero che aumenta la curva dei contagi, diminuisce in maniera forte, sensibile, quella delle ospedalizzazioni, quella dei ricoveri in area non critica, che fa segnare un bel meno 66, e c'è anche un altro numero con il meno davanti, quello delle terapie intensive, meno 9 rispetto alle ultime 24 ore, quindi rispetto alla lettura di ieri. Chiudiamo con constatare il decesso di altre 31 persone, e questo è sicuramente il dato più triste, insomma, di questo bollettino. Rientriamo in studio semplicemente per lanciare l'ultima nostra pausa pubblicitaria. Rimanete con noi perché abbiamo ancora tanto da farvi vedere, tanto da raccontare. Focus TG nel giorno dell'Epifania, ben ritrovati a tutti voi. Come vi dicevamo, adesso parliamo dei saldi. Ieri, primo giorno di shopping in Veneto, vediamo com'è andata a Treviso. Qualcosa ho già adocchiato e sicuramente ci farò un pensierino serio. Cosa comprerà? Ha già deciso? Allora, un paio di pigiami li ho già presi e un bel paio di scarpe. Partiti i saldi invernali che andranno avanti fino al 28 febbraio, una partenza un po' a rilento, complice anche il maltempo che però non ferma i trevigiani, che comunque hanno deciso di farsi un giro fra negozi per vedere quale percentuale di sconto viene applicata. Stiamo dando un'occhiata al momento, non abbiamo ancora comprato niente e ci stiamo facendo l'occhio, come si suol dire. Io ho preso tanti
tante cose prima di Natale e adesso voglio stare un po' ferma, sinceramente, guardo, vedremo cosa mi cattura. Che cosa ha preso prima di Natale? Anche abbigliamento, sinceramente, ho preso i regali, naturalmente, sempre negli oggetti di abbigliamento e sì, altri oggettini di casa, insomma. Da donna abbigliamento, sempre, sì, scarpe, pantaloni, giacche. Sì. Ma c'è chi non è molto convinto dei saldi. Sono saldi, ma entra dentro, non tutti gli articoli sono in saldo. Qualcosa che mi può servire lo comprerò, ma non penso che farò grossi acquisti, ecco. Se molti settori hanno risentito della crisi economica dovuta al coronavirus, i negozi di vicinanza inoltre continuano a subire la competitività dell'online e dell'e-commerce. Di solito normalmente andate nel negozio fisico, ogni tanto comprate anche online? Quasi sempre fisico. Preferisco vedere le cose dal vero. Io fisici prevalentemente. Mi trovo meglio, non lo so, voglio vedere la roba, me la misuro, non lo so, sono anziana, non lo so. È qualcosa del genere. E lei? Anch'io preferisco sempre il negozio. E chissà se i saldi, lo shopping di questo periodo saranno effettivamente una boccata d'ossigeno per i tanti esercenti, i commercianti dei centri storici. Abbiamo ascoltato, abbiamo intervistato Paolo Lunardi, presidente di Confcommercio del mandamento di Bassano del Grappa, proprio per parlare di questo allarme diffuso, un allarme che vede i centri storici delle città impoverirsi, spegnersi sempre di più. Uno dei motivi, oltre quello legato chiaramente al Covid, è la concorrenza con i colossi dell'e-commerce. Vediamo. Il centro storico muore e con lui anche una parte della storia della città. Bassano del Grappa, meta turistica, punto di riferimento per l'economia locale, zoppica perché affaticata da un cuore che non batte più come una volta. Un centro storico, quello di Bassano, che dimostra di essere in sofferenza. Sono quasi 60 i locali, le attività commerciali chiuse o sfitte. Che cosa si può fare per riaccendere un po' l'economia, la vita del centro storico? Innanzitutto stiamo parlando di un problema che arriva da distante, dall'avvento dei centri commerciali e dalla nascita dell'e-commerce. Un e-commerce rapace dove la vendita e l'acquisto di impulso la fa da padrone. E poi stiamo parlando di un problema grosso come la viabilità. Oltre al cuore, ferite anche l'anima di un centro che, riguardando le foto di qualche anno fa, sapeva emozionare e raccontare la storia di intere generazioni. Confcommercio lavora da tempo alla digitalizzazione di alcuni aspetti delle aziende, con corsi e supporto costante. Certo che è una gara molto difficile con l'e-commerce, perché l'e-commerce, come sappiamo, hanno dei margini ridottissimi di guadagno, ma nei grandi numeri riescono a fare mercato. La soluzione possibile? Ricalibrarsi e portare alla vendita prodotti che sono turistici e di nicchia. A tutto ciò si aggiungono altri problemi legati alla stretta attualità, come il caro bollette. È un problema grosso per i nostri esercenti. Adesso vediamo dove andremo a parare, ma lo capiremo nel primo semestre. E poi difficoltà nel reperire materie prime e scarsità di personale. Se riusciamo a avere una buona scelta e una buona decisione politica per far ripartire il centro storico, vedo il bicchiere mezzo pieno. Lo shopping natalizio, le spese di inizio anno e adesso i saldi sono un momento cruciale. Che cosa vi aspettate da questa fase? Pensiamo che i saldi che cominciano oggi diano una boccata di ossigeno ai colleghi negozianti. È una speranza, perché da come abbiamo visto nella parte finale dell'anno il Covid l'ha fatto da padrona, e la paura di muoversi piuttosto che spostarsi nei nostri negozi è diventato un problema psicologico. Speriamo bene. Noi, ripeto, ci stiamo leccando le ferite,
dell'ultima parte dell'anno, perché proprio questo Covid ci ha creato dei grossi problemi. Bisogna puntare dunque sull'artigianalità, sulla specificità dei prodotti per contrastare la grande distribuzione, per contrastare l'e-commerce. La nostra preoccupazione è che, specialmente nel centro storico di Bassano, ma è un problema che hanno tutti i centri storici, è che non diventi soltanto un alveolo di bar, di pubblici esercizi. Secondo il mio punto di vista e della nostra associazione, noi dobbiamo fare in modo, ma proprio a livello politico insieme, trovare le soluzioni possibili affinché i negozi siano di nicchia, dedicati magari anche alle produzioni dell'artigianato del territorio. Insomma, fare in modo di accalappiare il cliente che debba avere la possibilità, dopo un passaggio turistico, di portarsi a casa un prodotto che sia tipico del nostro territorio. La seconda cosa è di incentivare l'apertura di negozi chiusi. Nel centro storico di Bassano, ma parlo anche della cintura stessa di tutto il mandamento, sia la capacità da parte della politica di trovare tutti i sistemi possibili per non avere delle spese fisse talmente alte che improponibili per un'apertura. Il 2022 è iniziato da 6 giorni, è ancora tempo di bilanci che riguardano l'anno che ci siamo lasciati alle spalle e l'anno che verrà. Ne abbiamo parlato con il vicepresidente del Consiglio regionale Nicola Finco. Un 2021 contraddistinto ancora una volta dal problema della pandemia del Covid, ma non va dimenticato tutto il lavoro che è stato fatto dalla Regione Veneto. È stato l'anno, questo che si va a concludere, delle grandi infrastrutture, ad esempio della Pedemontana. Certamente la Pedemontana rappresenta una delle principali opere che abbiamo inaugurato quest'anno, un'arteria fondamentale per tutta la zona pedemontana, visto anche il grande numero di aziende e la necessità di collegamenti veloci. Entro l'anno prossimo, insomma, ci auguriamo di poter inaugurarla quasi totalmente, quindi dare respiro e dare nuova linfa a tutto questo territorio che dal punto di vista industriale è uno dei più forti a livello regionale e anche nazionale. Oggi il Veneto può contare su uno dei tassi di crescita più alti a livello nazionale e su uno dei tassi di disoccupazione più bassi a livello nazionale. Questo sta a significare una cosa molto semplice, che il modello Veneto, spesso criticato e spesso dato anche per fallito, perché tutti dicevano che le piccole e medie imprese non potevano sopravvivere di fronte anche alla globalizzazione del mercato mondiale, oggi il sistema Veneto dimostra di essere un sistema efficiente, ma soprattutto che sa reggere e sa comunque riprendersi anche da momenti difficili come quelli che stiamo vivendo in questi mesi e negli ultimi 2 anni. È stato anche l'anno di Cortina, delle Olimpiadi, quindi dei giochi invernali, anche questa un'altra grande soddisfazione in previsione appunto di un cammino lungo ma costruttivo che ci porterà al 2026. Fanno presto a passare 5 anni, quindi oggi la macchina è già operativa e si sta ovviamente avviando tutta una serie di procedure per la realizzazione delle opere pubbliche, ma soprattutto anche delle infrastrutture, perché sappiamo che Cortina insomma non è proprio comodissima da raggiungere, quindi su questo Regione del Veneto assieme ad ANAS sta facendo tutta una serie di interventi anche da un punto di vista infrastrutturali che saranno fondamentali anche per la buona riuscita di queste Olimpiadi. Venendo alla realtà bassanese, il 2021 l'anno ad esempio della riapertura del Tempio Sario, un passo importante che deve però essere un cammino per far sì che adesso il Tempio Sario non chiuda. Certamente, sappiamo tutti che il Tempio Sario ha bisogno di interventi strutturali importanti e di conseguenza c'è bisogno anche di somme di denaro importanti. Noi come Regione del Veneto ci stiamo muovendo anche sulla base di un protocollo che è stato firmato anni fa con il Ministero della Difesa proprio per spingere perché arrivino questi soldi o se non altro una parte di questi soldi per iniziare a rendere definitiva l'apertura del Tempio Sario, perché insomma quest'anno abbiamo festeggiato il Milite Ignoto ed è
è vergognoso che insomma, un tempio del ricordo e anche insomma, del rispetto nei confronti delle persone che hanno perso la vita sia ancora oggi chiuso e messo insomma, in una situazione non del tutto agibile. L'anno prossimo sarà l'anno in cui bisognerà fare che cosa? L'anno prossimo sarà l'anno fondamentale per tutta la programmazione europea, quindi la Regione del Veneto già adesso è iniziato, però sarà definito il tutto nel prossimo anno, tutta quella che sarà la strategia per accedere poi a fondi europei per i prossimi 6 anni che andranno ad aiutare principalmente le aziende del nostro territorio, tutto il settore dell'agricoltura e poi tutta la parte del Fondo Sociale Europeo che sarà destinato ovviamente alla formazione, al reinserimento lavorativo e all'aiuto di tutte le fasce più in difficoltà e le fasce più deboli. È una programmazione molto importante perché questo consente sì di accedere a fondi europei che attraverso insomma la compartecipazione statale e regionale hanno rappresentato anche nel corso di questi ultimi anni veramente risorse importanti per innovare le nostre imprese, per renderle competitive, ma soprattutto anche per dare un'immagine di un'industria sana in continua crescita, insomma, e su questo noi lavoreremo molto. Ma sarà l'anno anche delle riforme importanti, penso ad esempio a quella che approderà a breve, che è la riforma della protezione civile. Penso alla riforma delle IPAB, che è un'altra riforma importantissima che porteremo avanti, visto che il Veneto insomma, la sta aspettando da anni. Le case di riposo ci chiedono di andare avanti con questa riforma, visto che insomma, tanti sono gli anziani all'interno delle nostre strutture, quindi è giusto dare dignità e dare anche future programmazioni a queste strutture. Ci spostiamo adesso sulle nevi di Cortina per una sfida spettacolare con Cristian Ghedina. Neve bollente a Cortina d'Ampezzo, entusiasmo alle stelle per i campioni di 2 specialità completamente diverse tra loro che si sono sfidati sulla pista Olimpia Roncato, Cristian Ghedina sugli sci, Alvaro Dal Farra in sella alla sua snow bike, si sono dati battaglia su un percorso di slalom parallelo in una prova a cronometro e successivamente in un entusiasmante testa a testa. Prima della competizione i 2 campioni hanno studiato con attenzione il tracciato disegnato dallo staff di Coppa del Mondo di snowboard. Per i 2 campioni bellunesi si è trattato di una sfida serrata, adrenalinica, combattuta. Grande il successo di pubblico assiepato dietro le transenne in un'area messa in sicurezza e sorvegliata. Un antipasto dell'appuntamento internazionale con il polo in calendario il prossimo weekend e a seguire l'International Motor Day di metà gennaio che anticiperà la gara di Coppa del Mondo di sci femminile il 22 e 23 gennaio e il 29 il recupero della tappa del mondiale di snowboard specialità cross. Per tutte le altre notizie di cronaca e di attualità vi do appuntamento ai nostri TG serali. Per questa edizione di Focus TG è davvero tutto, io vi ringrazio per essere stati in nostra compagnia e buona Befana a tutti.